Voglio sapere tutto del dolore. Voglio sapere del mattino gelato fuori dal letto sotto il cappuccio, dei pensieri presi dalla morte per i suoi scopi, della cecità e della distruzione, del vecchio cappotto senza un bottone, di quelle scarpe che non conciliavano con la giornata di maggio, delle cose del corpo che c'erano prima di me, delle segrete citazioni del loro sguardo ansimante. È dovuto tutto accadere perché io potessi arrivare. Oh sì, vorrei sapere delle macerie per nutrirmene affamata, come fossero pezzi di pane, poi costruirci un casale al fresco assolato. Ci sono persone così lavate che sembrano fatte di marmo. Siediti, sai di vestiti strappati, di foglie che cadono sulla terra, di sogni sprecati, di sperma sulle mani, di vita.